regia mi dicono che è già arrivato Filippo Galli. Ciao Filippo, buongiorno. Ciao, buongiorno a tutti. Ciao Filippo. Ciao Edoardo. Come stai? Tutto bene, direi, non ci lamentiamo. Sì, anche un po' allentato il caldo. Ascolta Filippo, io partirei da qui, da Taremi, nome caldo, caldissimo sull'agenda del Milan. Pare che il Milan voglia chiudere. Stavamo dicendo, con Taremi è un salto di qualità pazzesco, perché comunque non è un attaccante di secondo livello, questo è un attaccante che ha segnato in giro per l'Europa e insomma è uno che la porta la vede. Ha sempre fatto gol, sì, è un giocatore senz'altro che non può essere considerato una riserva, diciamo così, è indubbiamente un giocatore che potrebbe avere un impatto importante, fermo restando che adesso il Milan ha un Giroud incredibilmente prolifico e comunque presente nell'azione in maniera determinante, però è indubbio che Taremi sarebbe davvero un valore aggiunto, e il fatto che si debba poi affrontare sia la Champions che il campionato e la Coppa Italia da protagonisti, credo che sarebbe davvero quella ciliegina sulla torta, come si suol dire, no? Ma la ciliegina sulla torta, visto il mercato del Milan, su cui poi vorrei anche un tuo voto, è vero che non è ancora chiuso, però insomma 9 acquisti, il decimo in arrivo, la ciliegina era più indispensabile in attacco oppure in difesa / centrocampo? No, io secondo me a centrocampo no, perché comunque il centrocampo secondo me è un centrocampo ben assortito, forte, perché poi ci si dimentica anche di Pobega, che secondo me alla lunga potrà dare un contributo importante, al di là di quelli che stanno giocando titolari adesso, comunque a me il centrocampo piace, forse difensivamente si poteva fare qualcosa in più, però insomma poi bisogna anche capire, io credo che questa squadra abbia, non dico che sia attrazione anteriore come si suol dire, però ecco, è una squadra che piace, a cui piace giocare là davanti, anche se poi parecchi gol li ha fatti diciamo così, superando la prima persona ed avendo campo aperto con giocatori che hanno qualità specifiche poi nella corsa, insomma su Pulisic, Loftus-Cheek, Render, oltre ovviamente a Leao, no? Però Leao già lo conoscevamo, quindi è una squadra che magari se dovesse prendere qualche gol credo che possa poi fare invece dell'attacco, riuscendo a eventualmente a riparare a qualche gol che verrà concesso, anche se nell'ultima partita poi quella col Torino difensivamente siamo stati più bravi, a parte l'occasione del gol dove secondo me la difesa non è salita come avrebbe dovuto. Ma secondo te, perché si parla tanto di questo Milan di inizio stagione, ovviamente siamo ancora inizio stagione, però tra tutti i reparti si dice che quello più da registrare, mettiamolo così, è la difesa, sei d'accordo? Allora sì, nel senso che nella prima partita secondo me ci sono stati degli errori individuali, e mentre nella seconda, dove individualmente tutti i giocatori sono stati secondo me molto, molto attenti, molto focalizzati sul loro compito, ecco, mi sembra che sul gol che abbiamo preso, su quella respinta, si sia saliti male a pulire, non si sia ripulita l'area. Poi chiaramente io non so quello che chiede Pioli in quelle situazioni, però è indubbio che si siano tenuti in gioco i giocatori del Torino, che poi uno di loro è riuscito a farci gol, ecco, quindi una disattenzione di reparto a cui bisogna fare attenzione. Poi si gioca con squadre forti e meno errori si devono concedere. Ma secondo te è legato anche a come il Milan difende, quindi diciamo anche al reparto di centrocampo? Perché voglio arrivare un po' anche al tuo giudizio su Krunic prima di arrivare ai nuovi. Ma io credo che Krunic è un giocatore che, come posso dire, consistente, no? Adesso ti viene il termine che dia continuità, magari non è quello che poi appare, ma secondo me ha grande impatto anche lui sulla partita, perché è uno che si mette sempre a disposizione, va a fare i raddoppi, eccetera. Ha recuperato un sacco di palloni. Sì, credo che dal punto di vista difensivo, come ti posso dire, ci sia una cerniera di centrocampo importante con Loftus-Cheek, lo stesso Krunic,
Krunic, con tutti i giocatori che si mettono a disposizione. Mi sembra che anche gli esterni stiano facendo un lavoro Leao e Pulisic, venendo a coprire gli esterni, e credo che insomma da questo punto di vista non vedo grandi problemi. Sono le disattenzioni che ci sono state anche nell'ultima stagione soprattutto che vanno tolte, però mi sembra che ci sia tempo per lavorare, ci staranno sicuramente lavorando, quindi insomma ripeto, per me è stata un passo in avanti l'ultima partita giocata in casa da quel punto di vista. Ti piace quindi questo nuovo modo di giocare del Milan, questo nuovo modulo? Sì, molto, mi piace anche il fatto che tengano dentro i terzini, poi non so quanto andranno avanti con questa scelta, però Calabria e Hernandez dentro, poi verticalissimo per liberare le linee di passaggio già sugli esterni, in mezzo al campo quando con la prima pressione degli avversari abbiamo grandi capacità, scusate, sono bambini che giocano a calcio. Bello. Bello, appunto, sì. Quindi riusciamo a sviluppare il gioco in velocità, e poi credo che il Milan, mentre l'anno scorso era forse molto Leao dipendente, oggi invece lì davanti possa avere davvero tante alternative. Siamo solo all'inizio, abbiamo giocato contro il Bologna e Torino, però poi il Bologna abbiamo visto che è andato in casa della Juve a fare un'ottima prestazione. Esatto. No, mi veniva in mente intanto una citazione, non ricordo chi, a proposito di bambini e pallone, che laddove c'è un bambino per strada e ricorre un pallone, lì rinasce il calcio ogni giorno. Cioè, che belli sono quei tempi quando tornavamo a casa con le ginocchia sbucciate, con i genitori che ci rincorrevano col mattarello perché si faceva tardi. Se era Soriano, non mi ricordo più, non so. Se Soriano, un scrittore, vai. Sì, è vero. Non voglio far figuracci. Beh, comunque a livello culturale Filippo Galli, raga, vi dà il pagone a tutti. Filippo, Reinders, qualcuno allora, diciamo, la maggior parte dei tifosi secondo me l'ha eletto un po' all'uomo del momento, la sorpresa un po' principale, un po' perché in pochissimi, diciamoci la verità, seguivano la Z Alkmaar, un po' perché non è giovanissimo ragazzo, nel senso che ha già 25 anni e ancora non era giro nazionale eccetera. Qualcuno, e qui chi meglio di te, ce la siamo tenuti per te, perché qualcuno addirittura, io non sono per questi paragoni eccetera, però dicono per modo di giocare ricorda molto Rijkaard. Insomma, diciamo che fisicamente ha tutta un'altra struttura, quindi faccio fatica, non so come dire, ad avvicinarli. È chiaro che ha la capacità di coprire molto campo, sia senza palla che con la palla. Poi è un giocatore che sbaglia poco. Non so, forse il paragone è ancora presto per farlo. Attendiamo un po' di... Però ti ha stupito un po' anche a te, No, allora mi ha stupito il notevole impatto, però io ero andato a vedere i dati e avevo visto che il giocatore è un giocatore appunto importante. Poi è chiaro, quando entri in un campionato diverso, il campionato italiano, che sappiamo tecnicamente molto, molto difficile, è riuscito subito nelle prime partite a fare grandi gare e anche grandi numeri, no? Soprattutto nella precisione e nell'essere decisivo in situazione, perché poi si è sempre trovato lì a poter concludere. È stato un gol che ha mancato di poco di Leao, quindi bene, speriamo che continui così, insomma. Confermano che era Osvaldo Soriano, intanto grazie a Pete. Leonardo. Sì, io ho una domanda, Filippo, un po' più generale sulla Serie A dopo il Milan. Volevo sapere la tua, perché io ho avuto un'impressione da queste prime partite che ci siano 3 squadre che si giocheranno lo scudetto, che sono Milan, Inter e Napoli, e che però, a differenza magari dell'anno scorso, di 2 anni fa, dopo le cosiddette 7 sorelle ci sia veramente poco. Cioè le squadre di medio-bassa classifica o medio-alta anche, per me, si sono indebolite. Pensi che ci si giocherà questo scudetto sui big match? Non lo so, io credo che bisogna sempre stare attenti a quelle che sono le squadre un po' outsider, quelle squadre che sono considerate le Cenerentola, no? Come si suol dire, perché poi si rischia di perdere i punti proprio in queste occasioni, se si prendono sotto gamba le squadre. Io credo che fino a quando il mercato non sarà chiuso, quindi si saranno stabilizzate un po' tante situazioni, tante dinamiche
dinamiche anche all'interno degli spogliatoi, quindi gli allenatori potranno lavorare su un gruppo preciso di giocatori. È difficile dire questa cosa con certezza, ecco, secondo me sì, come tu hai detto sono 3 squadre che sono partite tra l'altro molto bene, Milan, Inter, Napoli, però ecco, siamo attenti alla Juventus, alla Lazio, anche se partita malissimo, la stessa Atalanta, quindi vediamo, secondo me è ancora troppo presto, vediamo almeno alla ripresa, dopo quando ci sarà la sosta e successivamente che cosa accadrà in quel periodo lì. Che già adesso questo weekend ci sono partite interessanti. No, poi arriva la Champions, arrivano tutte quelle partite che spostano un po' gli equilibri o comunque creano qualche disallineamento, via. Si inizia a entrare nel vivo della stagione. Io la chiuderei con il messaggio di Sheol che dice: parlare del Milan con Galli mentre in sottofondo i bambini giocano a calcio è la poesia. Con questo, Filippo, ti abbracciamo. Grazie a voi, un abbraccio e forza Milan. Grazie come al presto. solito, sempre. Ciao, Filippo, Filippo, ciao.